tema delle restrizioni funziona fino a un certo punto. Non bastano. Non bastano perché sicuramente c'è stato un grande impegno, molti cittadini sono rimasti a casa, però è pur vero che ieri abbiamo avuto molti casi di passeggiate collettive iniziate in solitaria, della serie esco a fare due passi, tanto sono da solo, e poi ci siamo ritrovati con tutti i passeggi piuttosto che i parchi o le piste ciclabili piene di gente. Queste le fotografie della domenica in Veneto, immagini di passeggiate collettive che male si conciliano con l'emergenza in corso. Anche per questo i toni usati dal governatore sono volutamente duri. Se i veneti sono convinti che questo è il sistema per fare l'isolamento, si sbagliano. Si sbagliano perché 156 persone in terapia intensiva in questo momento hanno un tubo in bocca. Da qui la richiesta all'esecutivo Conte per un ulteriore giro di vite in tema di spostamenti. Chiederò al governo di inasprire ancora di più. Sto già verificando se si possono fare delle ordinanze. Diciamo che il decreto non ci dà tanto spazio, no? C'è qualche collega che è già stato minacciato di sequestro di persone o altre robe, perché se tu fai ordinanze troppo restrittive qualcuno poi vede lesa la sua libertà. Però in un momento come questo la tua libertà finisce dove inizia la mia. Il principio è chiaro, così come le proposte sul tavolo. Nel mirino non solo le passeggiate ma anche i market nei centri commerciali. Prima vanno chiusi i centri commerciali e le rivendite la domenica, tanto per cominciare. 2, l'altro aspetto fondamentale secondo me va chiarita questa storia delle passeggiate. Cioè la passeggiata non è un delitto, i cittadini li capisco fino in fondo, ma se la passeggiata diventa una marcia involontaria di gruppo, i cittadini devono capire che nonostante la distanza di 1 metro, se si crea un contingente di persone che cammina a tutta distanza di 1 metro, lì c'è un aerosol di virus, basta che uno ce l'abbia, sia un asintomatico positivo, che sta in perfetta forma fisica, che non si ammalerà mai, ma che mi contagia tutti quelli che passano su quel passeggio, su quella pista ciclabile o su quel percorso di campagna. Sempre sul fronte dei controlli sono state avviate le verifiche degli Spisal del Veneto, che dovranno vigilare sulla corretta applicazione del protocollo sulla sicurezza nei luoghi di lavoro raggiunto tra governo e parti sociali. Hanno iniziato dalle grandi aziende e comunico alle imprese che non è volontà di persecuzione, ma lo faranno tutti i giorni, partendo dalle grandi e poi andando a random anche sulle piccole aziende.